Ormai è vicina la terra di lavoro. Qualche branco di bufale e qualche mucchio di case trafficante di pomidoro, edere e povere palante. Ogni tanto un fiumicello a pelo del terreno appare tra le branche degli olmi carichi di lumi, nero come uno scuro. Dentro, nel treno che corre mezzo vuoto, il gelo autunnale vela il triste legno, gli stracci bagnati. Se fuori è il paradiso, qui dentro il regno dei morti, passati da dolore a dolore senza averne sospetto. Nelle panche, nei corridoi, eccoli, con il mento sul petto, con le spalle contro lo schienale, con la bocca sopra un pezzetto di pane unto, masticando male, miseri e scuri come cani su un boccone rubato. E gli sale sugli zigomi un pietoso rossore in cui nemica gli si scopre l'anima. Ma anche chi non mangia o le sue storie non dice al vicino attento, se lo guardi ti guarda con il cuore negli occhi, quasi lo spavento. A dirti che non ha fatto nulla di male, che è un innocente. C'è una donnetta di fondi o di aversa che culla una creatura che dorme nel fondo di una vita di annettino e la trastulla se questa si risveglia dal suo sonno dicendo parole nuove, come il mondo nuovo, con parole stanche come il mondo. Questa, se la osservi, non si muove, come una bestia che finge di essere morta. Si stringe dentro le sue povere vesti e con gli occhi nel vuoto ascolta la voce che a ogni istante le ricorda la sua povertà come fosse una colpa. Poi riprende a cullare, cieca, sorda, e senza neanche accorgersene sospira. Col piccolo viso scuro come una torba in un muto odore di ovile, un giovane accanto al finestrino, nemico, quasi non osando aprire la porta, dare noia al vicino. Guarda fisso la montagna, il cielo, le mani in tasca, il basco di malandrino sull'occhio. Non vede il forestiero, non vede niente. Il colletto è rialzato per freddo o per infido mistero di delinquente, di cane abbandonato. Sono anime che riempiono il mondo come immagini fedeli e nude della sua storia, benché affondino in una storia che non è più nostra. Sono sempre stati per loro unica legge, odio servile e servire allegria. Eppure nei loro occhi si poteva leggere ormai un segno di diversa fame, scura, come quella del pane e come quella necessaria. Una pura ombra che già prendeva nome di speranza, e quasi riacquistato a Roma vedeva il meridione, timida, sulle sue gregge rassegnate di viventi, finalmente la luce del riscatto. Ma ora queste anime, segnate dal crepuscolo, questo bivacco di infiniti di passeggeri, d'improvviso, per loro ogni interna luce, ogni atto di coscienza sembra cosa di ieri. Nemico è oggi a questa donna che culla la sua creatura e a questi neri contadini che non ne sanno nulla. Chi muore perché sia salva in altri mali, in altre creature da loro libertà. Gli è nemico chi straccia la bandiera ormai rossa di assassini e gli è nemico chi fedele dai bianchi assassini la difende. La luce che piove su queste anime è quella ancora del vecchio meridione, l'anima di questa terra è il vecchio fango. Si confondono pioggia, sole, in una gioia che forse è conservata come una scheggia dell'altra storia non più nostra, conservata in fondo al cuore di questi poveri viaggiatori, vivi, soltanto vivi nel calore che fa più grande della storia la vita. Tu ti perdi nel paradiso interiore e anche la tua pietà è nemica. Terra di lavoro, 1956, Pierpaolo Pasolini.
Thank you.